100 podcast. Con questa puntata siamo arrivati a questo grande traguardo dopo circa 2 anni. E allora, insieme a Patrizia Missaggia, che è la regista e che mi sopporta da tutto questo tempo, abbiamo pensato a un podcast un pochino diverso dal solito, un pochino più leggero se vogliamo. Come poteva l'aviazione non essere fonte di ispirazione per la musica? Tra jazz, country, pop, rock, ecco una serie di canzoni nate guardando il cielo e gli aeroplani. Sono Sergio Barlocchetti, faccio l'aviatore, che siano aerei, missili o brani musicali. Cerco di spiegarvi come funzionano con Kiss, Keep It Short and Simple. Facciamola breve e semplice. A parte chi pilota lo è oppure lo era, come il poeta laureato a Roswell, città degli UFO, ovvero John Denver, senza troppa fatica si trovano almeno una cinquantina di brani nei cui testi compaiono riferimenti espliciti alle emozioni, ma anche alle operazioni che si compiono quando si pilota un aeroplano. Nel caso di Denver si va sul sicuro. La sua Living on a Jet Plane, vivendo su un aeroplano a reazione, scritta all'età di soli 23 anni, osservando il padre che faceva l'istruttore, è il ritratto di un pilota commerciale come di un frequent flyer che deve avere sempre la valigia pronta e che sente l'arrivo del taxi che lo porterà in aeroporto lasciando casa e famiglia. Del resto, essere sposati con un pilota o con una pilota non è sempre facile. Baciami e sorridi per me, dimmi che mi aspetterai, stringimi come se non mi lascerai mai andare. Queste le parole. Con High Flight, John Denver guadagna un secondo posto nelle nostre migliori canzoni della playlist dei piloti, con la sua interpretazione musicale della famosa poesia dell'aviatore, appunto High Flight, scritta dal 21enne pilota dell'aeronautica canadese John Gillespie McGee, appena un mese prima di morire durante la Seconda Guerra Mondiale, però in un incidente aereo. La poesia è stata scritta dopo che McGee aveva volato a 33.000 piedi sul suo Spitfire. Questa esperienza fu così profondamente commovente che lui in precedenza aveva anche vinto dei premi per la sua poesia, ma cercò di tradurre le emozioni in parole. La poesia di McGee, unita alla melodia di John Denver, aiuta tutti noi a sentirci come se avessimo liberato i burberi legami della terra e avessimo danzato nei cieli su ali argentate di risate. Cattura la sensazione eterea e riverente di attraversare l'alta inviolata santità dello spazio, dove il poeta dice: «Stesi la mia mano e toccai il volto di Dio». Ci sono poi brani che abbiamo ballato centinaia di volte, anche se abbiamo fatto poco per nulla caso al significato del testo. Ricordate il riff di Enola Gay, il singolo del 1980 degli Orchestral Manoeuvres in the Dark, successivamente inclusa nell'album Organization? Fu scritta dal frontman Andy McCluskey e si riferisce proprio al nome dato all'aeroplano, un Boeing B-29, dal comandante Paul Tibbets in onore della madre prima di partire per la missione di bombardamento su Hiroshima. Saresti dovuta restare a casa ieri. Le parole non possono descrivere il sentimento e il modo in cui mi hai mentito. Questi giochi finiranno in lacrime un giorno. Non sarebbe mai dovuta finire in questo modo. Sono le 8:15, parentesi, l'ora dell'esplosione, e questa è l'ora che è sempre stata. Abbiamo ricevuto il tuo messaggio alla radio, condizioni meteo normali e tu stai tornando a casa. Ecco, tutto questo dovrebbe svanire nei nostri sogni lontani. Airplane di Hayley Williams, e ricantata anche da Eminem, è invece un brano che descrive la voglia di partire a chiunque di noi che non sia mai corso verso il cancello di un gate cercando di prendere un volo in coincidenza. Quindi aereo, scusa, sono in ritardo, sto arrivando, non chiudere questo cancello. Questo è il ritornello che ci ricorda di essere seduti davanti a un gate ancora chiuso e buio, magari in attesa di un volo notturno, guardando tutti gli altri aerei decollare, mentre noi ci concediamo un momento introspettivo e a cui pensiamo magari alla nostra vita. Non abbiamo forse tutti prima o poi desiderato
Qualcuno mi riporti ai giorni prima che questo diventasse un lavoro, prima che venissi pagato per volare, prima che mi importasse ciò che avevo in banca. Andiamo a Learning to Fly dei Pink Floyd. Bene, il brano ci ricorda le emozioni di chiunque abbia mai osservato uccelli aerei sognando di librarsi sopra il pianeta con un'ala e una preghiera, che poi fu il motto di Clyde Cessna, pioniere e costruttore di aeroplani. Ed è curioso che nella parte parlata del brano, sul finale, si ascolti anche un pezzo di una checklist, ovvero della lista dei controlli pre-volo: blocco della frizione della manetta impostato, miscela ricca, eliche completamente avanti. Passiamo ad Amelia di Joni Mitchell, che descrive la voglia di viaggiare che si intreccia con elementi della storia dell'aviazione, una canzone che porta il nome della famosa pilota Amelia Earhart e che include segmenti sulla scomparsa dell'Era stessa mentre inseguiva il suo amore per il volo, dicendo: un fantasma dell'aviazione è stata inghiottita dal cielo o dal mare. Steve Miller Band, Jet Airline, racconta l'eccitazione e l'angoscia del raggiungimento della maggiore età e parla di volare via da casa per inseguire i propri sogni, mentre si è pieni di sentimenti contrastanti riguardo a lasciare le persone che si amano con la possibilità di perdere se stessi. Addio alle persone di cui mi fido, devo uscire per farmi strada. Oh, vecchio grande aereo di linea, non portarmi troppo lontano, perché qui devo rimanere. Ok, mi insultereste se non inserissi in questa playlist Space Oddity di David Bowie. Siamo nell'estate del primo sbarco sulla Luna e la canzone segna un momento in cui il grande pubblico era emotivamente coinvolto ed entusiasta del volo umano, tanto quanto i piloti e gli astronauti che salivano a bordo delle capsule spaziali. Nel testo c'è la preoccupazione per tutto ciò che poteva andare terribilmente storto, come nel caso dell'immaginario maggiore Tom di Bowie. Ground control al maggiore Tom. Il collegamento è interrotto, c'è qualcosa che non va. Mi senti, maggiore Tom? Come fly with me, let's. Senza dimenticarci Come Fly With Me di Frank Sinatra, un invito a far parte del jet set e a trascorrere un fine settimana in giro per il mondo o per una luna di miele volante, il brano crea l'atmosfera cantando «Fai le valigie, voliamo via» e «Una volta che ti avrò portato lassù, ti terrò così vicino che potresti sentire gli angeli esultare perché siamo insieme». Va bene, torniamo all'energia del rock. Danger Zone, Kenny Loggins. 1985, singolo di successo, diventato leggendario grazie all'inclusione nel film Top Gun. Beh, con la recente uscita del sequel, Maverick, il brano è nuovamente tornato sotto i riflettori. Curiosa è 747 o Strangers in the Night di Saxon, ballata heavy metal ispirata al grande blackout del nord-est del 1965, quando gli aerei furono dirottati mentre si avvicinavano all'atterraggio negli aeroporti perché tutte le luci delle piste americane erano spente. I testi immaginano diversi aerei jumbo, appunto 747, come stranieri nella notte che non vanno da nessuna parte mentre tentano di navigare nell'oscurità. Lenny Kravitz, Fly Away, come non metterla? Sei bloccato al lavoro a contare le ore o i giorni prima di poter intrufolarti nel tuo prossimo volo? Stai dicendo a te stesso: vorrei poter volare nel cielo così in alto, voglio scappare, voglio volare via. Volando a Rio di Fred Astaire, nell'età d'oro dell'aviazione, racconta un viaggio aereo romantico, emozionante e su cui valeva la pena di scriverci una canzone. Questa, fatta per un film con lo stesso nome, ci mette sul sedile di un piccolo aereo a elica mentre Fred Astaire dice: «Ehi amico, fai girare quella vecchia elica, dobbiamo arrivare a Rio, lo adorerai volando in alto sopra di esso, guardando Rio dall'alto in un paradiso azzurro».
Well, there I was that one fine Sunday afternoon, just me and my airplane in a little airport we'd never been to before. We were on short final and nothing was looking right. E poi c'è una canzone che è un inno alla sicurezza del volo, inteso proprio come l'esperienza di un pilota che avverte il pericolo di una manovra fatta male e risente le parole del suo istruttore. You can always go around, puoi sempre fare un altro tentativo. Il cantante è anche un pilota e si chiama Ken Drevis. Penso che un sogno così non ritorni mai più. Per finire, ma la lista sarebbe molto più lunga, un brano italiano dedicato proprio all'aviazione popolare. No, non è nel blu dipinto di blu, quello che noi chiamiamo volare, bensì Oggi ho imparato a volare di Eugenio Finardi. Oggi ho imparato a volare. Che è stato anche pilota di ultraleggeri negli anni d'oro di questo sport. Oggi ho imparato a volare e non me ne voglio più dimenticare. Oggi ho imparato a volare.